Temporali, grandinate e forti nubi fragi, ma non al sud. Se al nord e al centro dell'Italia ci sarà un assaggio di autunno, in Puglia nel weekend si prevedono alte temperature e tempo prevalentemente soleggiato. Un'Italia climaticamente spaccata in due. A detta degli esperti, nel fine settimana, tempo soleggiato poco nuvoloso per il tacco dello stivale, con la colonnina di mercurio che salirà fino ai 34 gradi con mare poco mosso. Oggi sole in Puglia, tanto sole con venti moderati o deboli e minime stagionali che non scenderanno sotto i 20 gradi. Domani invece qualche nuvola solo sul promontorio del Gargano, dove le minime caleranno fino ai 15 gradi. Sembra dunque scampato il pericolo AFA, che ha caratterizzato sia il ferragosto con l'anticiclone polifemo, sia gli ultimi giorni. Una buona notizia per quanti hanno aspettato la seconda metà del mese per godersi il meritato relax e per quanti sfrutteranno la domenica per un bagno al mare prima della ripresa lavorativa. Almeno per i pugliesi, insomma, l'estate continua.